esagerato. Buonasera. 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 Oh, ci voleva tanto. Oh. Dunque, mi è arrivata una lettera in dove che leggo: in collaborazione con l'assessorato alla cultura del Comune di Roma, in occasione delle manifestazioni petroliniane, siamo lieti di invitare la SV, sarà la Svezia, all'inaugurazione della mostra dedicata ad Ettore Petrolini, che si terrà giusto, al Teatro di Roma dal 7 al 31 marzo 1983. A mostra, io me la vado a vedere, Gagliardo. Mostra. Sai, ste mostre culturali. Allora, oh, ti vedi? Accordano, si mettono mai d'accordo. Oh. Musica Sminfaroli. Mi vuoi a vedere la mostra? La cassa al guardaroba. La cassa, mo la lasso, la cassa, sì. Ho in catalogo. Fai vedere? Anche c'è tutto il programma della mostra, vedi? Come sono organizzati, eh? Prima sezione della mostra, le parodie. Petrolini e le parodie. Cioè, che sarebbe quando Petrolini coglionava no, dico così, insomma, prendeva un po' in giro gli attori dell'epoca, il teatro dell'epoca. Sono visitatori, vedi, anche loro alla mostra. Poi vedi qui dove prendeva in giro il melodramma D'Annunzio, vedi tutte le macchiette, poi la quinta sezione. Quanto viene? 20.000. Già so tutto. E andiamo a vedere la prima sezione. Gli attori. Vedi? Gli attori dell'epoca. Le statue. Vedi? Che recitavano come si recita oggi. Un segreto detto sulla bocca, un istante! Le nuove strabilianti gesta sensazionali del Sir di Bergerac, lo spadaccino invitto, come dice il bullo, qui dentro c'ha del fritto, che ha maneggiato l'arma, che si è arrotato l'ugne contro nemici finti o di piccole pugne. Oddio, Cocò! Mi fai coprire di rossore! Non può la mia parola metterti in imbarazzo. Lo so che tu non hai paura di un ragazzo timido ed impacciato. Adesso vi racconto. Stanotte, verso luna, sotto il chiaro di luna, io montavo la guardia sull'uscio di Rossana, che come ben sapete ora fa la gran vita nel cuore di Parigi. Andiamo pure avanti, mentre nelle mie tasche io ricercavo i guanti, poiché la dea non m'apre se mi presento senza, m'accolse giubilante nella sua grande stanza. E benché nella fretta aversi perso i guanti, lei volle ad ogni costo farsi svelar gli incanti. Di quell'altra cosa foderata di rosa e guarnita in ner molto bella in ver. Ed io senza periglio decimo le tue schiere. Già perdesti una rocca e ordo scacco all'alfiere se non provvedi tosto a metterlo da banda. Attento ai mali passi. Grazie, bella Yolanda. Pensavo a mille cose lontane e stavo muto per la triste certezza che tanto avrei perduto. Levedi, o Yolanda,
o dolce nome, che significa viola, violetta, violoncello, violino, mandola, mandolino, antimandola, chitarone. O Yolanda o donna amata, o viola violata, o gentile violazione, io guardo gli occhi tuoi, che sono tanto belli, stretta la foglia, larga la via, dite la vostra che ho detto la mia. Vuoi tu, Paggio Fernando, che mutiamo le veci? No, Yolanda, o Yolanda, Yolanda. Yolanda, ti ricordi quando ci amavamo di quell'amore idropolosichino terapeutico, anticalvanico, febbricitante, febbrifugo, digestivo, corroborante, galvanoplastico? A te? Non trovi nulla che ti ingombri la via? Era di maggio. La sventata! Perché di questa? Vedi che ho messo il piede in fallo? E che ero io. Ti do scacco all'alfiere e disarmo il cavallo. Ahimè! Povero fantasma! Non mi compatire, ma presta ascolto a quello che io ti svelerò. Se tu hai mai amato il tuo caro padre, oddio! Vendica il suo infame assassinio! Assassinio! Oltremodo infame, strano e snaturato! Poraccio! Frettati a farmelo conoscere, padre, che io possa scattare alla vendetta! Che c'ha? Ohimè, che avete, Amleto? È la mamma, lei, che c'ha? Che fissate gli occhi nel vuoto! Che fissate, Amleto? E discorrete con l'aria in corpo. È un fissato bollato, Amleto! Oh. Che cosa guardate? Lui! Lui! Guardate! Di che pallida luce egli arde! Ma non vedete niente là! Proprio niente! Né avete udito niente! Niente! Al di fuori di noi stessi! Guardate! Come s'allontana ora mio padre! Nei suoi abiti come da vivo! Guardate che esce proprio ora dalla porta! Ma questo è tutto di conio del vostro cervello! Il gallo canta, il padre mio ha fatto l'uovo, mi si presenta sotto le spoglie di un fantasma, ma di ben so fantasma, non l'hai mai preso? Un qualche equivoco in tempo di vita tua? Eh? Ma come fa a sentir questo, questo cappello? Sì, lo so, ti fu inoculato il veleno in un orecchio, casunda. C'hai il cimitero alzato, grida vendetta, sarai vendicato, chi è? Io sono il pallido prince danese, che parla solo, che veste a nero, che si diverte nelle contese, che per diporto va al cimitero. Oh! Chi è? Oh! Madre! Bevanda! Madre! Amleto! Madre! Mio corpo! Madre! No. Madre! Bevanda! Trasparente, madre! Muoio! Madre! Avvelenato! Tutte quelle medicine, madre! Oh, scelerataggine! O tradimento della defunta madre incestuosa, spesso fremente, pulso lavello. Buongiorno mamma, che fa? Riposa. Perché la uccisi prese cappello, ma si può essere più lagnosi, più malinconici di Amleto. Poteva essere felice? No. Poteva essere amato? No. Ma che voleva Amleto? Io non ho mai capito che voleva Amleto. Gioco a scopone, il mio compagno spariglia il sette, compro le scarpe, mi vanno strette, se qualche volta in festa io ballo, la mia compagna mi pesta il callo, monto in vettura, muore il cavallo, vado a Messina, vedo il tremuoto, se compro un sigaro ci trovo un pelo, se compro un'altra cosa che assomiglia a un sigaro lasciamo stare, ma si può essere più disgraziati di Amleto? Ofelia è là! Amare, soffrire, gioire, sognare, amare, amare, sì, perché l'amore, l'amore è facile, non è difficile, si andate insieme, succederà. Le parole sono mie.
Sentite bene le parole. Si accomodi, se no può perdere qualche parola e la cosa non diventa chiara. Dunque, fino adesso siamo passati in rassegna, no, lo dico per voi, sì. Questa è questione di educazione, io lo voglio spiegare. Fino adesso siamo passati in rassegna alle... cioè abbiamo fatto dei proietti, no? Che c'ha pure, sta pure senza voce. No, forse non mi hanno riconosciuto. Siamo passati in rassegna. Stiamo passando in rassegna le parodie che Petrolini faceva a suo tempo. Abbiamo visto la parodia di Amleto. A pezzi, ovviamente non le possiamo farle tutte, se no staremmo qui fino a Pasqua. Ma a pezzettini, la parodia di Amleto, la parodia del Cirano, la parodia di Baggio Fernando, la partita a scacchi. Poi tutti quanti gli attori, voi non l'avete visto, ma ero gagliardissimo, sono andati via tutti, con sto coso qui che gira, sono andati via tutti di là. Io sono entrato dentro, sono riuscito e trovo Petrolini e il melodramma. Allora vado a fare questa citazione della parodia che Petrolini faceva sulle cose, sui melodrammi, su un altro io non spiego più, mi spiace. Dio mio! Che stavamo a fa? Oh Margherita, non sei più tu, non sei più tu. No, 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 l'ho detto mille volte, no, come lo devo dire? Ora sei più tu. Attenti alle parole. Margherita, non sei più tu, non sei più tu, non sei più tu, mia Margherita. Margherita. Come sei sottile. È tutta invidia. Favorisca in questura. Oh Margherita, non sei più tu, non sei più tu, non sei più tu, mia Margherita, non sei più tu, non sei più tu, non sei più tu, mia Margherita, non sei più tu, Margherita, che per arrabbiarla mi te prego, Margherita, non sei più tu, non sei più tu, non sei più tu. Non sei più un ta. Quanta bella gente, guarda, ti applaudono. Grazie, grazie, grazie. Quattro geni e tre cretini. A Sor Rosa deplora pronobis.
I signori non mi conoscono, peggio per loro. Io conosco tutti, do tutto, fo tutti io. Io sono come Patè, sono il petit Patè. Patè sa tutto, Patè, Patè. Popote, Patè, Pepe, Topo, Papà, Patè, Patè, Pepe. Io, con ramo chimica, ho stampato un trattato di astronomia comprovante che i pianeti sono a forma di palla. Te giuro. E la Terra gira intorno al Sole, la Luna gira intorno alla Terra e al Sole, Giove gira intorno a Marte, la Luna, la Terra e al Sole. Insomma, tutto un immenso giramento di palle. Palle astronomiche, io so tutto, vedo tutto, entro dappertutto, io ho 100 occhi, ho 1000 occhi, dovunque mi toccate, trovate un occhio, volete vedere? Adesso lo faccio vedere, mi levo i pantaloni. Ma sai qual è il colmo per un prete? Andasse a bere un cappuccino. Ti ha piaciuto, eh? Più stupidi di così si muore. Ma io te l'ho detto, io so tutto, con ramo chimica, io ho inventato il gas leguminaceo, che è un gas retroilluminante ottenuto con la masticazione dei legumi e accendendolo da dietro da una luce migliore dell'acetilene. Io so tutto, vedo tutto, entro dappertutto, io qua. Questo per esempio che cos'è? Questo è un cappello. Forse voi non ci credate, guardatelo da vicino, vedete che è proprio un cappello. Non si tocca, è vietato. E quest'altro, guardate, questo qui, per esempio, questo è un costume. Ma diamine, si vede ad occhio nudo, è un costume teatrale. Ma chi è? Non si tocca, ma come te lo devo dire? Aia. È un prestito delle reti, è delicato. Io t'allevo in direzione. E t'allevo pure altrove. Sono un tipo estetico, asmatico, sintetico, amo la Libia, la Bibbia, la Fibbia, delle scarpite, delle donnine carine, cretine. Sono disinvolto, raccolto, assolto per inesistenza di reato. Sono isterico, generico, chimerico, clisterico. Ma tutto quel che sono non ve lo posso dire. A dirlo a una zambuana mi preferla a cantare. Sono un uomo grazioso e bello, sono fortunello, sono un uomo ardito e sano, sono un aeroplano, sono un uomo assai terribile, sono un dirigibile, sono un uomo che va di culmine, sono un parafulmine, sono un uomo eccezionale, sono un figlio naturale, sono un uomo della riserva, sono un figlio della serva, sono un uomo senza boria, sono caffè con la cicoria. Se fossi una signora io lo vorrei ancora, se fossi una cocotte passeggerei la notte, e se ne avete basta io ve lo metto all'asta. Se fossi una ciociara la venderei più cara, e quando sarà duro sarà come un tamburo, e quando sarò secco io me ne andrò all'eco. E se fossi meno stitico sarei l'uomo politico, se fossi più simpatico sarei meno antipatico, se fossi più simpatico sarei meno antipatico, se fossi più antipatico sarei meno simpatico. Ma tutto quel che sono non ve lo posso dire, a dirlo non sono buono, ti proverò a cantare. Continuiamo la nostra. Proprio niente, t'ho detto che non devi toccare. Per favore. Ma che per favore, questa è roba che non si può toccare. No, come no? Si me vedono i dirigenti, mi cacciano via. E che ci sono pure i dirigenti a sto paese, lascia perdere, dai, dammi una mano, tiè. Ma è roba, questo è il prestito dei reti. Che palle con ste reti, dai, aiutami, dai. Ma è roba delicata. Metti bene, ma chi te lo sciupa? Ci ha voletto sciupa, io ci sono nato con sta roba addosso. Tiè, va, quindi, guarda come sta bene, Ma ci devi sta bene. Lo vedi? Io ci sono nato col fratto. Gli altri, quando portano il frac, sembrano incartati. Invece, quando lo metto io il frac, mi porto appresso quell'onda di signorilità che manca agli altri comici del varietà. Vedi? Yeah. Come me sta? Io quando sono nato, mia madre mica mi ha messo le fasce, ma che mi ha messo un fracchettino. Giravo per casa, sembrava una cornacchia. Va. Gastone, artista del varieté, chanteur, diseur, frequentatore di Baltabarin, conquistatore di donne a getto continuo.
uomo che emana fascino. E la satira afferrata al bell'attore, compunto, affranto, stanco, senza orrore di se stesso. Vedi? Gastone, elegantissimo. E questa cosuccia qui è mia. I miei guanti bianco latte, però il guanto bianco latte è pericoloso. Una volta, sorbendo una tazza di latte, distrattamente mi sono bevuto un guanto. Quante cose so fare io. Io sono un inventore, un creatore. Io discendo da una famiglia di inventori, di creatori. Mia sorella Lina, creolina. Mia madre aveva il senso dell'economia sviluppato fino alla genialità. Figuratevi, io mi chiamo Gastone, lei mi chiamava Tone. Tone, per risparmiare il gas. Quante cose so fare io. Vedi? Anche questa camminata qui è mia. È una cosuccia senza pretensione, ma è mia. Non l'ho fatta neanche registrare. Altri avrebbe detto made in Gastone. A me m'ha rovinato la guerra. Se non ci fosse stata la guerra, a quest'ora stavo a Londra. I londrini vanno pazzi per me, anche perché io ho molto trasporto. Come trasporto io? Gondrand mi voleva. Ah, e poi so fare un po' di tutto. Come siete monotoni. Non me ne va. Gastone, son del cinema il padrone. Gastone, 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 con il guanto a pennolone, vado sempre a pecorone. Gastone, Gastone, sono sempre ricercato perché c'ho gli occhioni belli, le basette alla bonna e le cesti alla Borelli. Misterioso come chiore, Gastone, Gastone, vince, solo io la fa felice. Gemma ama solo la mia flemma. Rinare per me la cocaina, se la prende a collezione pensando a Gastone. Rinare per me la cocaina, se la prende a collezione pensando a Gastone. Bravo, bravo, bravo.
grazie. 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 Voi siete venuti qui per assistere alla premiere della mia ultima filma. La mia filma, una volta si diceva così, era femminile. La mia filma. Invece il cinema è maschile, come Andrea, la filma. Ma l'amor mio non muore. È il titolo di questa ultima filma che ho girato insieme alla Borelli. Ma l'amor mio non muore. Dove non si ride mai. Da voi? Sì, mai. Se vi bravo! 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 E mo c'è la proiezione, pure si va, meritate. Oggi di muore l'insetto, muore il cane, il cavallo ed il cammello, muore il rospo, la pecora, il capretto, muore il pesce, il mammifero, l'uccello, muore la pianta, la radice, il fiore, ma l'amor mio, non muore. Era di maggio e c'erano le rose quando la vidi per la prima volta. Le dissi t'amo, ma lei non mi rispose. Allora le sussurrai fermati, ascolta, sono quasi le sette e il giorno muore. Ma l'amor mio, non muore. Sarà lungo il tuo amore, veramente. Lei mi chiedeva fra un bacio e una carezza. Ed io le rispondeva dolcemente, vedrai tu stessa, cara, che lunghezza. Si spegne il sole, il mar cambia colore, ma l'amor mio, non muore. Da quando la sposai, quell'angiolella divenne tosto un viscido serpente. La docile e gentile pecorella mise le corna inaspettatamente. Poi le mise anche a me, senza pudore. Ma l'amor mio, non muore. Non mi fa
che dispetti e sgarberie, mi nasconde le scarpe di calzoni, per cui se voglio fare le cose mie, le devo fare senza pantaloni. Mi tratta peggio assai di un servitore, ma l'amor mio... ma l'amor mio non vuole. A me mi dispiace per fazzoletto che non è mio, è di Batista. Amico mi ha dato un canarino, ma lei non posso offrir neppure quello, per cui sono sicuro che un bel mattino mi sveglierò purtroppo senza uccello. Ne proverò terribile dolore, ma l'amor mio, ma l'amor mio non può. Questa? Mettemela in garage, yeah. Ave, a ridirlo un po'. Ave, o Cesare, ave! Pigellino, aiutami, che mi è rimasto solo sto capetto. Lo vedi? Se domani vedete questo articolo esposto alla Rinascente o al Palazzo della Moda, in una elegante vetrina con un cartello dove è scritto 5,50, forse qualcuno di voi lo può trovare a buon mercato. Ma io, che non devo pagare né la tassa sul lusso né la tassa di ricchezza mobile di Gattino, scansati, lasciami lavorare, vai a spulciare la mamma, lavoro sulla pubblica piazza per conto della ditta Bombardi Bruxelles. Da me Leccaro 5, Leccaro 4, Leccaro 3, Leccaro anche 2, e quanto meglio. Tocque al metro, portalo via, faglielo vedere. Dov'è? Ignobile ciurmaglia, che cosa facevate in mia assenza? Cospiravate forse contro la mia sagra persona? No, grazie, o Cesare! Mangiavamo un piatto di fagioli con le cotiche. Un'orgiata di legumi senza di me? Quante volte vi devo dire che non voglio che si facciano orgiate di legumi nel triclinio, perché lasciano strascichi di gas retroilluminanti nelle sale. Non è prudente, non è decoroso, caro signor Fagiolo, sei troppo rumoroso. Ti attendevamo, o divino. Nerone, piacere. Volete che vi nari versi degni di Omero, di Anacreonte o di Franco Cordelli? No, degne di te! Canta, o Cesare! Dammi bere, a tutti bere, dacci bere, toscanismi, fresco dugentesco. Dammi la coppa che ti darò la lonza. Date lauro e foglie di lattuga al gran cantore. Ascoltiamo il gran poeta! Una tinca sopra una panca piena di frumentone divenne tanto stanca che diventò più grassa. Morale: a molti il vizio fa quel servizio. È finita. Bravo, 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 bravo. Siamo nudo.
Buon gustaio. Sì, sì, nudo, nudo. Pazienza, vi farò solo il gesto. C'è gente in platea che osserva. Falli uccidere. Ave! Cesare Augusto! Ave! Di un po' tu, ci sei venuto o ti ci hanno mannato? Petronio, arbiter eleganziarum, il poeta. E tu che sei poeta e sei dell'arte, al fischio del vapor la pippa parte. Quante volte ti devo dire che non voglio che entri con la pippa in bocca nel tiriclinio? Hai scambiato il tiriclinio per un fumoir? Ah, non ti do un cazzotto in testa perché il gibus è mio. Ragazzino, pulisci. Ove eri, mio arbiter, eleganziarum? Cesare, la plebe si lamenta. La plebe si lamenta? E chi è la plebe? Che La plebe è plebe, non conta, plebeo. La plebe ho pane, olio, sesterzi. Sesterzi tu? Perché devo sterzare anch'io? Io castigherò questi ignorantissimi plebei seguendo il consiglio del mio adorato Tigellino. Damo fuoco a Roma. Gagliardo, che idea! Degna di Nicolino. Tieni, prendi qua il fuoco. Il fuoco è effimero. Prendi questi fiammiferi, ma non me li sprecare tutti che me costano 8 baiocchi. Ebbene, andrò. Va. Cesare. Va. Va. Allora vado. Va, torna presto che qui ti aspetto. Va. Vado. E va, morì ammazzato. Va. Mucrone, dammi una lira. Cesare. Non abbiamo neppure un centesimo. Lo sospettavo, pazienza. Improvviseremo versi e musiche degne di Nerone. Piribì, piribì, piribì. Parabò, parabò, parabò. Piribì, piribì, piribì. Parabò, parabò, parabò. Sto componendo la seconda parte. Piribì, piribì, piribì. Tigellino, l'impero è mio. Quando vuoi fare un parapam pam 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 pam, ti fai un impero per conto tuo. Ah. Torniamo all'antico, faremo un progresso. Cesare! Chi è? Cesare, com'è? E che c'è, popetta mia? Fa fuoco! Che cosa? Comperamo! E come si fa? Fammi salvare almeno quei 4 stracci che mi sono rimasti! Ma non lo so, non sono un pompiere, adesso vediamo un po'. Forse possiamo telefonare, vieni, seguimi meco, vieni. Pronto? Ah, lei parla col signor Nerone, sì. Sì, ecco qui il Campidoglio, sì. Lei è quel vigile. Quel vigilone. Sì, c'è un incendio. Sì, un incendio di fuoco, sì. Sì, ecco, se lo ricordi, Magari se lo scriva su un pezzettino di carta, che poi quando vengono i suoi amici glielo fa vedere. Sì, venga con un pompone. Voleva venire con uno schizzetto. Ma va a fuoco tutta Roma! A morte l'incendiario! A morte! Litigano! Ma no, è di là! E chi è? È il popolo!
Quando vedi come fanno? Che cosa vuole questa ignobile giurmaglia? Il tuo sangue! Per mio, per tuo no! Matricida! A morte! Matricida! A me! Ma se sono orfano! A morte! Ignobile plebaglia! Così rincompensate i sacrifici fatti per voi? Ritiratevi, dimostratevi uomini e Roma risorgerà più bella e più superba che pria. Grazie. È piaciuta questa parola, pria. Il popolo, quando sente le parole difficili, ci si affeziona. Ora gliela ridico. Più bella e più superba che pria. No! Grazie. Più bella e più superba che pria. No! Grazie. Più bella, grazie. No! Grazie. No! Grazie. Bravo. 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 Grazie. Lo vedi? Lo vedi? Il popolo, quando si abitua a dire che sei bravo, pure che non fai niente, sei sempre bravo. Ma io lo faccio ridere. Saranno fatte presto distribuzioni di pane, olio e sesterzi. Panem et circentibus! Panem et circenses! Cacchibus! Qui c'è uno che parla bergamascus. Io ve darò tutto, basta che non mi chiedete niente. Ed ora vattene, diletta plebaglia, vattene. A morte, a me, che vissi d'arte, vissi d'amore. Non feci mai male ad anima viva. Io della morte l'ora non voglio, bravo restare nel baccanale. Piacere di D'Annunzio, le vedi le mani, la poetica delle mani. Oh, fra pochi istanti Elena sarà qui. Quali atti farò io accogliendola? Quali parole io le dirò? E se ella non venisse? Elena. Andrea. Non sedete? Sì, solo un momento. Là, sulla poltrona. La mia poltrona. Coprite il fuoco, vi prego. Brucia troppo. Non amate più dunque la fiamma? Ed eravate un tempo una salamandra? Che idea, è D'Annunzio. Questo camino è memore. Non muovete le memorie. Coprite dunque il fuoco e accendete un lume. Io farò il tè. Voi. C'è tutto un repertorio di voi. Voi, se non erro, dovete avere
il corpo della Dana e del Correggio. Lo sento, anzi lo veggo dalla forma delle vostre mani. Sperelli. Conoscete il quadro della Galleria Borghese? Lo conosco. Mi sono dunque ingannato. Basta, Sperelli, vi prego. Perché? Ella aveva appunto le estremità un po' correggesche. Va bene, Una volta uno fa una cosa seria. Aveva appunto le estremità un po' correggesche, le mani piccole, pieghevoli, direi quasi arboree, come nelle statue di Daphne, in sul principio primissimo della metamorfosi favoleggiata, le sue mani bianche, purissime, avevano nel muoversi una leggerezza quasi di farfalle, non parendo toccare le cose, ma direi quasi sfiorarle, segnate di una trama di vene glauche appena visibile. Ah, questo... Chiamo Stracciarolo. Ah. Come facevano a muoversi in mezzo a tutte queste cianfrusaglie, però no? Oh, diciamo. Poi non è che dice se mettevi una tuta, no. Con ste robe che si appicciola per tutto, è una cosa che non c'è segreto. No. Che sta a dire? Ma dice come si mangia in questo ristorante? Dice come a casa sua, mortacce, se ne va subito, non è che... Oh, queste palme un poco incavate e ombreggiate di rose, ove un chiromante potrebbe scorgere oscuri intrichi. Amo il tuo volto simile a una rosa, le labbra tue, gli occhi i tuoi turchini, lo sguardo tuo, ma sopra ogni altra cosa amo i tuoi piedi, i piedi tuoi divini, piedi che sembran finti e sono veri, piedi che sembran bianchi e sono neri. Siano le cose più intimamente animate dell'anima vostra. Mani di bontà, mani di perdono, mani d'arcangelo, che paion fremere come le corde di un istrumento. I guanti! I guanti! Potessi possedere almeno una spoglia della loro forma, una spoglia profumata del loro profumo. Mi date un guanto prima? Oh, sì! Ah, Elena! Oddio. Elena, no, Elena! Elena!
Chiara, non andate via. Io non voglio da voi che la pietà, la pietade, roba dei pieti. Elena, Elena, rotto è questo mio cuore, rotto è frale. È rotto, è rotto, è rotto, è rotto, è rotto. E io me ne strapongo sopra e sotto a stracci, a pezzi, a morsi, a cenci, a ciocche, a minuzzoli, a pugni, a mani, a sacche, a quadri, a cubi, a tondi, a perle, a fiori, le donne, i cavalieri, l'arma e gli amori. Arma la poppa e salpa verso il mondo. Era passato tanto tempo, quando un bel giorno, Elena, Elena. Non volete togliervi il mantello? No, devo andar via presto. Avete un altro profumo? Sì, vi piace? Come si chiama? È senza nome. Perché dunque sei venuta? Oh, sono venuta... Sono venuta per l'amore di una volta, Andrea. Per il modo con cui quell'amore fu rotto. Per dirti che io t'amo. No. T'amo non meno di allora. Oh no, tu non mi ami, tu non mi amavi, tu non mi amasti, tu mi abbandonasti. Mi lasciasti solo, a terra, tutto doloroso, sbigottito, mentre io era ancora accecato di promesse. Tu ricordi quel giorno? Come? Che tutte sfogliate, le rose cospargevano i tappeti, i divani, le sedie, ed io ridevo felice in mezzo alla devastazione, e l'amante felice era lì, ai piedi. E io tutta ti ricoprivo il seno, le braccia, la faccia, opprimendoti, e tu mi davi la tua bocca, la tua gola, e le palpebre socchiuse. Oh, segui, segui. Con uno di quegli indescrivibili sguardi di donna che paiono fremere, che paiono assorbire, anzi direi quasi bevere dall'uomo preferito tutto ciò che in lui è di più godibile, amabile, desiderabile, ricordi? Oh, sì, segui. E tutta scompisciaviti. Ma t'a ricordi? Dei piacevoli conversari che io seco teco ti sciorinavo. E teziam Dio narravoti la novella di frate Prepozio, che con una sua perpetua stasse e le insegna a ber comportarsi, e la riprende e la corregge se la falla. Ma non seguitare, Andrea. Ed un bel giorno frate Prepozio fuggire lasciossi una piccola scorrezione, ed quinci un'altra, ed poscia un'altra, ed un'altra che pur tuttavia pur piccola essendo fortemente impressionò la perpetua, onde il salevossi di botto e fece a lui a sua volta una enorme scorrezione, dicendogli: caro frate Prepozio, questa cambiatemela in spiccioli. Adesso basta! No, no, addio! Elena, no, Elena, amor mio, addio! No. Elena, Elena, onde tu vai? Addio! Tentunta andare via, Elena! Elena, tentunta da tanta ma... Antoma, intoma attacco! Non so in tu attaccare, c'è nulla da aggrapparsi! C'è tutto, campo dappertutto! Buonasera, miei signori, come state? State bene? Non c'è male, io pure, grazie! La contessa ancora non viene, che cosa si fa qui e che cosa fassi? O nulla fassi ancora quello che fissi. Che cosa vuoi? Ma che vuoi? Oh, la pulsella ancora qui giunta non è, ove si sarà mai cubiculata? La cerco in van, per ogni pian, da circa un an. Figliol d'un can! La signora contessa. Vattene. Andrea. Nada vota. Vieni di là. No. Andiamo di qua. Elena. Prendi. E che ci faccio? Io prenderò un altro fiore, men bianco e ben più saporoso. Vieni. No, Andrea. Restiamo qui. No. Io ti farò il tè. E tu mi farai tante carezze buone. E cosa fa a me la tua pietà di sorella? Io ti desidero come non mai. Ti voglio. Ti voglio. Beethoven! Beethoven lo dice a tuo fratello. Beethoven! Ah no. Tutto il mio essere insorge e tende con smisurata violenza verso di lei. Io la voglio. Voglio fuggerla. Voglio attrarla dentro di me.
voglio, come dire, possederla in una forma smisurata. Rosmunda! Che cosa vuoi? Non lo subodori, non lo perfori, non lo immagini con la tua immaginazione? Voglio un manicaretto, voglio una leccornia, insomma voglio un bacio. Un cretino! Sì, lo so, sono laureato in cretineria. Lasciami lavorare. No, Rosmunda, tu sei cattiva, sbrigna, angolosa e acidula. Rosmunda, Rosmunda, ma tutto il mio cuore arde, brucia, si consuma d'amore per te, ma l'amor tuo non cresce. Cresce tutto oggi te, cresce il cavallo, cresce la carne. Cresce la pigione, cresce la trippa, cresce pure il pesce. Ma l'amor tuo non cresce, ecco. Oh, Sofia, non piangere, mi ami dunque tanto. Sì, ti amo, non vedi l'architettura dell'uomo che ama? Ti amo, con tutta la poesia dell'amore sororinale. Ti amo come si amavano Dante e Beatrice, Laura e Petrarca, D'Annunzio e Nitti, Martini e Rossi. Padroni e Griffi, ti amo, Rosmunda, Rosmunda, tutto ciò che mi è, tutto ciò che mi è tutto tuo, tutto ciò che mi è tuo, la mia bocca, il mio nasetto, il mio sguardo, tanto antico questo tango, Rosmunda, beviti il sangue mio, dai, calpesta il mio cadavere e prestami 10 lire. Oh, calmati! Sì, mi calmerò. Io ogni volta che sono in cucina tutto mi parla di te. Il fuoco dei miei fornelli mi ricorda il fuoco delle tue labbra ardenti. Io non posso tagliare una cipolla che non mi vengano in mente le cipolle dei tuoi piedi santi benedetti di Colomba. Oh, Simone, per carità! Rosmunda, non essere più crudele, Rosmunda. Fai cadere il formaggio del tuo sguardo sopra il maccherone del mio desiderio. Oh, Simone, taci, te ne prego. No, Rosmunda, ti prego. Il tuo sguardo sopra il maccherone del mio desiderio. Si direbbe la frase di un comico dell'arte del 600. Non v'è dubbio che la teatralità del Petrolini discende dalla commedia dell'arte. Lo sosteneva anche Silvio D'Amico, ma Petrolini rifiutava polemicamente quella discendenza. Chissà perché. Questi sono di un altro canale. Poracci. Dove eravamo rimasti? Simone, taci, te ne prego! Ah, Rosmunda, offri la tua castità al mio cuore e io ti giuro che diventerò il tuo schiavo per sempre. E vivremo sempre insieme. Sempre, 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 fino a che non ci arresteranno le guardie del Dazio. Vieni, spezzatino del mio cuore, insalata russa dell'anima mia, patatina fritta del mio desiderio. Oh, grazie, Terio, mio gran piacere. È in ver simpatico il cuciniere, studia la nobile arte d'amare, godia recare ansie d'amor, godia recare ansie d'amor. Oh Simone, hai vinto, rapiscimi, strascinami. Sì, ti rapiscerò, ti strascinerò come un broccoletto di rape. Studiar la nobile arte d'amare, godiam le care ansie d'amore. Sempre attaccato alla mia signora. Dove vado io c'è lui, vado a Montecatini c'è lui, vado a Chianciano c'è lui. Ma non potrebbe andare in un altro luogo più comodo per lui? Ma vado in un luogo comodo. La mia signora, vedi, come il quadro di Raffaello, Beatrice Stracci. Beatrice Cenci! Vabbè, Stracci, Cenci è sempre la stessa cosa, eh? La vedi? Lo vedi? Ma Scalzoncello, Farabuttino, questa è la mia signora, eh? Teresa c'ero anch'io. Ho sentito lo scrocchio. Con me nel mar ti voglio. Non ci andare, non ci andare. Ti porterò allo scoglio. Brutta affare, brutta affare. Sarò come un'ondina. Vigliacchina, vigliacchina. Un faro sempre su. Lo scoglio sì, lo scoglio sì. Lo scoglio no, lo scoglio no. Fatemi tutto banchetto no. Lo scoglio sì, lo scoglio sì. Lo scoglio no, fatemi tondo ma questa na, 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 na,
Se incontro un pesce sega, quale bega, quale bega, l'uccido in un baleno. Vengo meno, vengo meno. Farei tanto a persona, bimbacciona, bimbacciona, ciascuno lui. Che gran piacere per completo, che gran piacere per completo, con l'otto quella gioia la sola figura è mancata. Che gran piacere per completo, quale dolcezza è, con l'otto quella gioia la sola figura è mancata. Che fa bene al cuore, dura un istante e fugge di carriera. Ma se ci avessi un friccico d'amore, per me sarebbe sempre primavera. Perché bello come a te, fa nasce anche l'inverno, le rose di pazze. Se tu m'amassi, fiore del Giove, sarebbe un sogno che non finisce più. Deve dire a Bolore, briaco di sicuro. Si giri tutta ecco. Roma, non trovi una mondana. La requisite tutte, la società romana. Bombace a ritirata che vi è be. Bombace a ritirata che vi è be. Che bella pagina di musica, Questo pezzettino in fondo ce l'ho aggiunto io, però quanta nostalgia in quella frase, bombagé. 100.000 volte meglio di quello che ti ha scritto, son 30 giorni che ti voglio bene, son 30 notte che non dormo più, te lo figuri quello quando si è presentato dalla ragazza, quella gli avrà detto, ma va a dormire che non te reggo in piedi. Capirai, un uomo che sta 30 notte senza dormire è un barzamato. Poi c'è un altro tipo di poeta che ti ha scritto, no. Che ti ha scritto, no, le rose rosse no. Le rose rosse no, non le voglio vedere. Non le voglio vedere, ma che ci importa a lui se lui non può vedere le rose rosse? Lui può vedere tutto, ma le rose rosse, magari basta nella testa, ma le rose rosse. Invece qui le parole sono proprio belle, brevi, succinte e comprendiose. Bomba c'è, la bomba c'è, proprio, di sicuro. Buongiorno. Buongiorno. Dico, era pezzo che la pece non ti vedeva di mattina a buon'ora, eh? Oggi c'ho voglia di lavorare. Voglio lavorare, voglio mettere un tacco a una scarpa e quel tacco te lo converto in mezzo litro di vino pastoso, perché il lavoro non viene dall'uomo e lo fa cascare per terra. Buongiorno. Buongiorno. Ah, io con la donna Nisba, per me la donna è come il giornale. Letta la notizia, bì, bussala, vai. Zatta allegra chi me, che si vinco all'otto.
Favo Vartoria! Hai giocato? Scommetto che hai preso i numeri sul fattaccio che è successo stanotte del suicidio di qua, ragazza. Come, già ce lo sapete? Sì, già ce lo so. Già ce lo so, perché? Che te ci fai venire singhiozzo? Sì, già ce lo so. Che tu non ce lo sai che io già ce lo so. Io so tutto, sono tipo sapone. Sapereccio. Va bene? Io vedo tutto come attraverso un vetro, quel che mi passa innanzi, quel che mi sfugge dietro. Va bene? Sarebbe come a dire come quei che con l'ena affannata, uscito fuori del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata. Io so come Nick Carter, Nick Winter, Sherlock Holmes. E chi so? Detective. Uomini che sempisciano da affari dell'antri a pagamento. Una volta si chiamavano spie. Ma tornando al fatto in embrione, embrione sarebbe il cominciamento del pezzettino che stai per fare se qualcuno ti vuol sentire, che ti sta a sentire, che tu glielo dici che lui lo sta a sentire. Tornando al fatto in embrione, io direbbe adunque a quella ragazza, ma perché? S'è capito? Ma perché? Perché ti metto tutto io in questa domanda. Ma perché ti vuoi trucibaldare per amore quando si sa che l'amore è un morbo, una malattia della psiche? Fin dai tempi antipediluviani, quando l'uomo si faceva il pediluvio, che viveva nei caverni, c'aveva una voce cavernosa. Parla così. Che c'aveva per unico vestito una pelle. Si faceva una pelle e se la metteva per così. È giusto. Che governava il mondo con la clava. Tu lo sai che è la clava? Ma hai mai viste le carte napoletane? L'asso del bastone. Beh, quella è la clava. Oggi lo chiamano manganello. Prima si facevano una clavata, oggi si fanno una manganella. Là, cambia le sostanze, ma le forze rimangono sempre. Fin da quei tempi l'amore era considerato materia prima, un bisogno di travasare all'essere amato gli umori. Ma capito siccome... era una, diciamo, una malattia dell'epidermite, del cute, che tu puoi dire pelle, epidermite e puoi dire il cute. Quando ti rodi il cute, di pure che ti sei innamorato a piene mani. Io direbbe adunque a quella ragazza, ma perché vuoi fare del tuo corpo un cadavere? E allora lei mi ha detto, sai una delle cose lì, se sta a parlare il più termine, ci senti a te Archimede, ha detto lo posso dire soprattutto perché ti chiami Archimede. Sei poco scemo? Ridi di Archimede? Ma che te parla di Archimede, non è un qualunque. Io parlo del vero Archimede, Archimede primo. Io sono piazzato. Archimede era un uomo della nostra bella penisola, era un uomo di Siracusa, era uno stratega, era un uomo bellico. Tu sei bruttico. Archimede fu quello che inventò la leva. Uno lo leva, l'altro lo mette e si è sempre avanti a così. Fu quello che disse, datemi un punto d'appoggio e vi aprirò un cinematografo. Per Brancaccio, per esempio. Oh, Archimede, ma che sei matto? Fu quello che inventò la specula. Tu lo sai che era la specula? La specula era lo specchio parabolico che nella parte cucurbitacea andava a riflettere i raggi del sole e con quei raggi si formò la scintilla che andiede a incendiare le navi che venivano di là verso Siracusa. Tu lo sai dove sta Siracusa, ma non sa niente, ho tutto io e qua tu dico. Siracusa, ecco, mo te faccio le fatte no, Ecco. Questa è l'Italia, ahi. Ma che ne la riconosci? Ecco qui. Ecco, Siracusa sta qui. Qui, come dove? Dove sta sto gallo?
Apposta a Siracusa fa sempre caldo, che te credi? Qui c'è Roma. Roma, se... Quando tocco Roma mi viene da ridere. Qua. Davanti a Siracusa c'è la Libia, Tripoli di Barbaria, la Cirenaica. Lei vede che stai sulla rabbia. Oh. Apposta a Siracusa senti il glibli. Tu lo sai che è il glibli? Ma che sapete niente? Il glibli è il vento africano misto a polvere. Tu a Siracusa non ci potresti sa. No, perché siccome c'hai l'occhio alla parmigiana, c'hai l'occhio con la lacrima, il glibli te si metterebbe 30 all'occhio e te ci verrebbe la pece greca! Hai capito? Questo per dirti che sì, la mia famiglia mi ha chiamato a così è segno che mi ha reputato degno di nominarmi tale. Puoi andare, io direbbe adunque a questa ragazza. Ma tu l'amavi quell'uomo? Lei dice sì, l'amavo, ma non l'amavo di un amore andante, di un amore burchesia. L'amavo di un amore imperituro e burneo e non l'avrei amato soltanto oggi, ma l'avrei amato oggi. Domani e all'indomani, insin che l'altro sol del mondo escia. Dante, esatto, quello che ha fatto i versi divini, al contrario di te, che fai i vini diversi. Ma lui, ma lui mi ha fatto il sedotto, non fa niente, dico, io cerco quell'uomo perché l'uomo è fluttuante, elastico, se non è oggi, domani li incontri e il giorno che li incontri fagli pagare mezzo litro e l'onore sarmo. Poi sai che ti dico, se a tutte le donne che gli fanno lo scherzo, se dovessero buttare fiume, fiume sarebbe peggio il corso di Torre. Poi dice morto un papa se ne fa un altro. Bravo. Brava, tu non parli, Ceselli! Ceselli! Sei il benvenuto Cellini dalla parola, se mi morisse mia moglie mi te sposerebbe a te. Invece farebbe l'acido. Non lo so, non ci fare affidamento, non te crede che te piette sposo. Prima di tutto mi dovrebbe morire mia moglie. Una volta morta mia moglie tu manderesti la tua famiglia a parlare con i miei genitori. E allora forse te farebbe un scherzo, ma niente di positivo, pur parlare. Poi se mi morissi pure tu, mi sposerebbe a zio Nicola, almeno lui la dote me la porta in vino. E cala. Questo è il discorso. Senti, fammi il piacere di me. Dammi la guardata a bottega, vado a giocare sti numeri che si pincevo. Vai tranquillo, la guardi. Me fate un bicchierino. Sono circondato. Vedo che stamattina sei cascato dal letto, eh. Non so cascato degnissimo lei. Ieri sera casualmente mi sono ubriacato, stamattina mi sono svegliato sotto un lampione e sono venuto a aprire il calzaturificio. E tu pensa alla salute e fai tutto da te perché mi piace e perché sei bello. E uno. Comincia la giornata. Otro. Basta qui. Che poi poi famo si pare. Esaudiscimi. Lubrificami. Insisti. So. In terzis. In terzis, mi pare che è già il terzo bicchierino che ve fate. Se continuate a discutere, tra un po' camminerete solo, come l'automorbidi. Ma chi è Codella? Via, pussi via, si facci presentare. Figurati se io mi voglio impinzillaccherare con questo tipo senza fissa dimora. Ma è una cosa che non si connette più, non si va più avanti, sa. Noi c'è più un briciolo di dignità. Beh, mi dai 3 soldi? No. Come? Non te li do i soldi perché non ce l'ho i soldi. Non ce l'ho i soldi perché i soldi mi ripugnano, mi fanno schifo a me. Però c'è un'altra cosa, molto più importante. Io c'ho il metidio, c'ho il fosforo. Si gratto la testa al muro, mi s'accende. Ecco. E non te crede che sono ignorante perché forcarzolaro.
Io faccio il carzolaro perché questa è stata la mia vocazione. Se volevo la mia famiglia mi faceva studiare pure per il tranviere. Non te metta a piagni, che qui siamo tutti amici. Caracalla era un amico. E chi ce l'ho male possa fare la fine della purcia in mano alla donna. Lo vedi? Ecco un marino. Ma con tanto posto che c'è, lei proprio qui dove sta seduto? Scusi? Scusi? È un invitato lei? Ma non so, adesso vedremo. Oh bella, adesso vedremo. Che tipo? Senti un po' chi parla dei tipi. Scusi? Perché mi guarda così insistentemente? Gli guardavo la testa, me la potrebbe imprestare per fare una parte da scemo? Ma cosa dice? Dico che per il mio temperamento lei ha campato pure troppo. Che strana gente deve circolare per il mondo. Ah, siete voi. Io mi credevo che eravate morto. Già me l'ho data l'anima in pace. Grazie del pensiero gentile, piuttosto so io che dimanno a voi. Come mai voi vi trovate da queste parti? Ci siete venuti? Ah, io perché ho un rendezvous. Che sarebbe? Un appuntamento in francese con un amico mio romano, un certo Romoletto. Romoletto? Romoletto. Infatti Romoletto è un personaggio importante. Era un disonore per voi di che vi trovavate qui per me, Ma quanto so scema io a perdere tempo con voi. Aspettate che adesso chiamo mia zia col sor Filippo. No, un momento, non aspettate nessuno. Non mi pare il vero di poter parlare con voi da solo a solo. No, non me vado a parlare. Andate, andate pure a far mucinella con quella scrofolosa di Giulietta, che tanto a me non me ne importa proprio niente. Ehi, come siete esagerosa e fulminante, vi accendete per niente. Ma avete il coraggio di negarlo? Io non nego niente, soltanto che vi assicuro che Giulietta con me non ha più nulla, è stata una cosa passeggioria, transitiera, transitoria. Credo. Cioè, come non credete? No. Non credo, lei dice non credo, eppure quando un romano dice una cosa è quella. No, ecco la solita storia del romano, ma perché romano chissà chi si crede da esso, sarete un uomo come un altro. Non discuto, però fin dal paganesimo, quando i romani pagavano... e parlavano greco, se uno diceva civis romanus sum, quell'altro che magari non era romano, si doveva appecoronare, quindi vedete... Vedo che siete un impostore. Ah, adesso mi insultato. È anche sempre poco, perché siete farso, finto e traditore. A me? Meno male che te ne sei accorto. Oh, già. Oh, guarda chi si vede. Ecco sti due cipressi. Vi prego, metteteci una buona parola, voi è un'ora che mi sta insultando. Voi siete un giovanotto troppo stravagante. No, adesso basta, non perdiamo più tempo. A lui piacerebbe di compromettermi di più, puoi far finto tonto, ma va. Ma quando metterete la testa a posto? No, mai! Lui la testa la vuol far perdere all'altri, ma con noi si è sbagliato. Via, via! Sì, e tanto vi sono piaciuto poco. Ma non volete che parlo, Ricordatevi quando mi volevate costringere all'amore illegale, che volevate con me l'innesto. Ma non gli date retta! Eh sì, Poi andate così, Senza di né asino né bestie, Bestia! Bestia sarà lei! Io? Signore, ma lei mi ha dato il bastone! Cosa vuole lei? Chi la conosce? Di che si impiccia? Ah, io ti faccio riflettere! Io non rifletto mai. Ma il bastone!
Chi è che del bastone? Che è mio, che ci faccio? Ma signore! Ma che signore, sono un poverello solo! Lei mi rende la ragione! Nemmeno la vergogna, ricogli, vedi? Lo vedi? Nemmeno la vergogna! Le fa tanta caciara per un bastonaccio col manico di piombo che casca. Casca pure quel manico, non ve ne siete accorti che casca, ve casca tutto a voi, anche la capoccia. Ma che vergogna, ma non mi ringraziate che io ve l'ho rotto. Quello è un bastone che porta scarugna, se non fosse stato per quel bastone a quest'ora non mi sarebbero successe tutte le cose che mi sono successe. Come si chiama lei? Gagliardo Tosti. E che mi importa? Permette. Scusi, che il manico del bastone era di più. Ah, io non porto rancore. Grazie, verissimo. Via, al pasto, tosto. Io sto qui che me lascio trasportata la collera e mi sono scordato che so 14 ore che non mangio. Dalla fame mi si sono ruzziniti i denti. E tanto per cambiare non c'ho una lira. Che è una lira? Niente, dai a cercare. C'ho una lira. Scusi, tanto. Sì, addio, Dio ci provvede. C'ho una lira. Spiccia, eh? C'ho tutti i sordi sani, quelli a foglio. Ma tu non sei un mendico? No, anzi, io sono benestante. Benvenuto. Mi perdoni, sa lei, è parecchio tempo che sta qui. Ma adesso non mi ricordo. Ma se non mi sbaglio non sei uno scemo? Sì, mi pare. Da Carione sei? Ma non abitavi a Vicolo del San... Bugo! A Vicolo del San... Bugo! A Vicolo del San... Bugo! Non abitavi a Vicolo del San... Bugo! Da Carione sei? Non abitavi a Vicolo del San... Bugo! Del San Bugo! Bugo! Non abitavi a Vicolo del... Ma tu sei il mio Lagnoni, sei! Venivi a scuola con me, dai, carissimi. La salita di Zingari vicino alla Madonna del Limone. Che ha fatto per 6 anni la prima elementare. Aspetta, tu ti chiami Benedetto Boreale. Cagavo, ragazzini, c'hanno le croste insieme. Poi l'ho perso di vista, come mai? E io poi sono stato tanti anni fora, a Mortara. In dove? A Mortara con mio zio. Dai, a ride a Mortara con tuo zio, eh? A notte, donne a Mortara, eh? A bere, a imbriacarsi, tutti. Ti vedo molto stravolto, come mai? Dimmi un po', è un pezzo che sei qui. Da quando sono arrivato? Se niente, si è venuta la coppia di sposetti. Lì c'è un mortalizio, ma non... No. Che fai, con questa mi sono porta via. E lui? Dio mi ha visto in grado, spargiura. Lasciamele, la voglio ammazzare. Aspetta, l'ammazziamo dopo magnato. Fammelo almeno oltraggiare. Non te compromette dell'oltraggio io, guarda sì che manovra che sta a fare, guarda. Fai finta di niente, niente. Per assistere alla mia infelicità. Hai dipeso dalla tua lontananza e dalla volontà del padre mio. Dove sederde Gio? Se mamma mi doveva avere il coraggio di resistere! Era impossibile! I tuoi viaggi a Mortara, l'ostilità di tuo zio, ho sposato per disperazione, barbaro! Scellerata! Or su, fate che lo sdegno e l'ira si dissipi. Fuggi dal mio cospetto! Partiti! Vattene lungi, vanne! Ah, ma te ne voglio andare, vattene! Addio, incostante! Un attimo, un istante! Arte! Che io ti rimiri ancora, perfida e bella! Non niego è bella, ma pur tu sei vago! Che so io? Vago, leggiadro, fregnone, comodati! Addio, ho fatto il mio dovere, son forte in pace! È sviluppato il nodo! È sciorto il laccio! Alagnoni, obbliala, ma pure te sei poco scemo! Te ne vai a Mortara! Quella avrà creduto che eri morto, no? Vabbè, ma pensaci, ecco, a me te la sete, bevemo, se non altro per fargli rispetto, dai! Ma sì, c'ha ragione, che ordinata per me, voglio ubriacare, voglio dimenticare di cosa, dammi da bere! Aste, dacci bere! Dove vai, che scendi, via qua, quella è una donna che non merita niente, quella è stata concepita con la malizia nascente e col pudore moribondo, quella è una donna, ma come cammini, oh, andiamo, ma come cammini, ma noi metti in piedi davanti all'altro, no, ma io lo capisco a questo qui, quella è una gargaruzzona. Ma come te, tu stai lì tutto sdilaniato, tutto sbottonato dal dolore e quella continua a mangiare, la sentite il cameriere, ha detto che se mangia pure l'avanzi dell'altri.
Sotto i tavolini in mezzo ai piedi. Ac, ma cos'è? Non c'è più proprio che la fratellanza della ora. Non c'è più. Ma cos'è? Non c'è gran po' più. Una cosa che non si va avanti. Tu non capisci a me? Non è che c'è più. L'amicizia dovrebbe essere una cosa leale, santa, come quella di Oreste e Pilade. Ma che ti pare che muo' te, Pilade, gli ha mai chiesto, ha detto a Oreste, dice, ti ho prestato 50 lire, ridammele. Niente, invece oggi se uno ti presta qualche lira, li rivuole, lo sai. Dico, l'amicizia, dico, tutta, su Oreste e Pilade, per esempio, hai mai sentito, hai mai letto sui libri di storia? Io queste cose non le ho mai lette sui cose, sui libri di storia. Aspetta, andrà, un posto cuore, lo sai che un posto cuore? Qui, ormai ho scelto sta caratterizzazione, poi non siamo cuore. Oh, lasciala perdere, Elena. Elena. Che quella è stata la causa prima, Elena, è stata la causa prima della distruzione dell'impero di Troia. È vero, è vero. Come conosci bene la mitologia? Ma che è Elena, sacerdotessa di Diana? Sorella di Clitennestra. Figlia di Giove. Regina di Sparta. Rapita poi da Teseo. E non contenta se fece rapita Paride, che se la portò a Troia. Oh, ma te ne ha saputo tutte queste cose? L'ho letto sul nuovissimo Melzi, parte scientifica. Guarda, embriaco io. Cantamese una bella canzone, vieni qui. Tiè, bevi. A faccia sua. In via Cavour, tra aranci e grappoli d'oro, c'è una picchietta che è un fiore, un vero amor. Alla mattina lei scherza con tutti un pochino, lasciando sperare chissà, ma poi che te dà? Nina, ogni ora che passa leva fiore al tuo giardino, ogni ora fiore. Nina, la merce ribassa si la tengo in magazzino, così è l'amore. Nina, non farmi aspettare che il tempo corre e vola, ma non consola. Boccuccia il zucchero, apri le porte del cor, a salute, alzate, oddio! A chi te? Che a vedere, c'è sta mia bella sigarata che fanno in fabbrica! Non voglio vedere nessuno! La cavola! Chi dirà, tira quello che gli pare, che farà, fare il commito suo. Me ne starò e mi scosta, un po' per Celio e un po' per Colosseo, al primo incontro. C'è che dire, si chiamare romane sono proprio buone. Oh, l'hai con noi? Gnai. Oh, amato che è, una guazza, sei dalla mattina a buon'ora. Microbo. Lungi. Più lungi. Prima di tutto fuori di bottega. Chi ti dà il permesso e l'ardire di apostrofare un industriale che non conosci? Ah, benzinaro! Ah, valletta! Ah, oh, beh! E portate un po' di rispetto a stomaco, no? Ah, questa è marduganza. Ignoranti! È meglio fa la sigherara che erpesone! E siete ripulite, mo! Erpesione, no, lasciami, tanto la devo ammazzare, non è che sia... Erpesione! T'ho messo qualche pesietta a te! Niente. Non ti serve niente, tu ringrazia il tuo Dio che io sono un uomo che già molta forma. Beh, c'è pure il 48, sì, per questo, il peggiore, la sigherara, che bel mestiere, la sigherara. Ma ti rendi conto tu quello che stai facendo nella tua vita? La sigherara, la donna che monopolizza il sigaro, che mantiene il vizio. Sì, certo, perché tu l'uomo lo fai fumare. Invece io l'uomo lo metto sulla buona strada perché lo fa camminare. Io una sola sfonnata la faccio diventare sana. Invece te,
Meglio che messo zitto, la sigarara, poi mette il pigione a me il pigione. Soltanto la responsabilità che c'ho io, certo la responsabilità, perché se sbaglio la misura non ci rimetto la pelle. Ah, poi il calzolaio è sempre un filosofo, no? Il mio primiero è calzo, il mio secondo è laio, l'intiero fa le scarpe a 20 lire al paio, che è? Brava, non me lo sarebbe mai creso. Invece quell'altra parla per rabbia, per appresaglia, tanto che sono piaciuto poco. Se dico tutto stai fina. Ma c'è sotto tutto un romanzo. Guarda, c'è il padrone delle ferriere. C'è la cosa nera. Se te scopro la cosa nera te la passi bene. Ma io sono un galantuomo, non te la voglio scoprire. Le pungeva la vaghezza, che... Le pungeva vaghezza, lei mi voleva adescare con arti subdole, ma io ho capito subito che l'amore non c'entrava, l'amore era neutro, lei era aizzata dalla sua famiglia per scopi reconditi, era tempo di guerra, la sua famiglia aveva adocchiato il capitale. Sia come il tempo di guerra, i pellami vanno su, ma figurati a mischiare con questa razza qua. Io invece mi sono imparentato con ben altra genia, non so se conosci la mia signora, la conosci? Allora ti nobiliti, fai bene a conoscerla. Boh, che distinzione, che quarti di nobiltà, che lombi! Boh, ma la cosa era degna solo del cielo quando l'ho conosciuta, poi dopo l'ho conosciuta e le ho dato il mio nome, non per niente ora è la signora Archimede. Boh, ma non è poi italiana, non è mica italiana. È straniera, è del Lazio, sì. È di Alatri, è una delle più grandi alatrine che si possono incontrare nel continente. Figurati che quando l'ho conosciuta io andava in portantina, gli avevano dato una bastona d'altezza a portare all'ospedale, ma quando vi era la vedrai tu stesso. Sì, vabbè, ma pure questa mica da buttare via. Archimede non butta via niente, anzi, per farvi... non è il mio tipo, eh. Però per farvi vedere che io non porto rancore, dammi se il 50 e fa male. Adesso la devo ammazzare, la devo ammazzare. Oddio, questo che è? È epilessia, mi sono presa le convulsioni. Sì, sta buono, sta buono. Vai, sta buono. Mettere a posto il cappello. No, dall'altra parte. Sta buono. Questa volta. Sta buono. Epilessia. Questa è epilessia. Sì, diarate. Non ti abbono. Ma questo che è? È diabete. Diabete. Non è diabete, di che? Areggiami. Areggiami, mi voglio ammazzare. Io con l'onore mio ci faccio quello che mi pare. Tu con l'onore tuo non ci hai fatto quello che ti pareva. Esci fuori da quei capelli, esci fuori, aiutami. Lasciatemi stare. Se c'ero io. Buongiorno, sora Cenza. Buongiorno, mamma. Ecco la mia signora, quella di cui parlavo ordianzi. Colei che non si deve amare, la donna che inventò il disastro. Sciogli la treccia, Maria Maddalena. Okay. Zitto! La vita incomincia domattina. E voi state qui, sordo fodere? Non vedete che ho aperto lo stabilimento, madama? Vedo pure che siete mezzo un benzinato. Zitta, Lucrezia Sborgia. Ricordate che il legittimo consorte ha ceduto il diritto di fare alcuni centigrammi di comodo proprio. Pensa alla salute, fai tutto da te perché mi piaci e perché sei bella. Mottarifi lo stofagotto sul groppone, guarda. Io ho la scarpa di Giuseppe Garibardi in un occhio che te lo fa zompan pratea. Ma vabbè, correte, correte, mettete lì, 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 tu qua, areggimi, areggimi, andiamo a ammazzare, areggimi, areggimi. Stavo via 30 anni di galera. Voglio ammazzare, perché 30 anni di galera? Non mi bastano, signor giudice, datemene 40, 50, 52, dice, ma tu lo rifaresti tutte le mattine prima di colazione. L'ammazzerei, mandate in galera solo a me, dottor Gallucci, mandate in galera solo a me.
a me, dottor Gallucci, soltanto a me, dottor Gallucci, che gli altri sono tutti innocenti. Io sono il colpevole, sono della P4, sale tacchi. Ah, dottor Gallucci, lasciatemi stare. Ma tu lo vedi? Lo vedi? Lo vedi? Lo vedi? Ecco Marino, la sagra gente nuova, con cane. Mi sono acciaccato il dito pimice. Meno male che mi sono aggiustato da solo. Ma che è sto pimice? Era il più piccolo. E il più grosso si chiama il pomice. Mi dispiace perché mi serviva per ordinare questo col pomice, come ordini? Non si può mica fare. Ma non lavora proprio mai, eh! Scegliete che morte vuoi morire. Dimmelo, basta che mo dici. Una martellata in testa, una scarpa. Ma allora, ma no! Una martellata in testa, una scarpa. Ma allora, ma allora! Una martellata in testa, una. Ma là. Ma! Ma là. Alla confessa, no? Alla confessa, ma. Ma che stava tu? Non mi ricordo più quello che tu vedi. Alla dice! Ma lo mandassi in inglese! Dimmi che mo andare a finire in galera. E noi, che mi hai detto del prima a me? Che mi hai detto del prima a me? Che t'ho detto? Che mi hai detto? C'ero pure io quando me lo dicevi. Che mi hai detto? Scusa, ma io ti ho dato il nome mio. Dammi da magna invece del nome. Come vuoi magnare senza nome? Allora magna anonima. L'uomo deve sempre il sopravvento, l'uomo sopra, la donna sotto. No, bello mio, la donna sopra e l'uomo sotto. Ma non piace all'uomo. Che l'uomo è buono. Che non c'ha un carattere melifluo come a me, si può pure fare così. No, perché tu sei buono? Tu vedi, sul cuore c'hai un pelo lungo così. Allora sei fortunata, perché uomo peloso, uomo virtuoso. Dai, e na. Non mi tocca. Vai subito su a casa. Vai a mettere a bulle una bella pila d'acqua calda, corri. E che ci metto dentro la pila? Oggi non ho fatto un sordo. Vieni, uno mi deve dare, un certo signore deve dare 12 sordi. Ci compriamo 12 sordi di carne, ci famo un bel brodetto, poi mettiamo la pila fuori dalla finestra, che domani mattina se viene un bel venticello fresco ci troviamo la gelatina arta così. E capirai, ci minchioni la pila con 12 sordi. Obbedisci e trema, vile libertà. Vai su a casa a mettere a bulle questa bella pila d'acqua calda, che poi vengo su io, Cenzia, e sa divertimo. Archimè, io vado a preparare. Ma se quel signore non viene, non te porta i 12 sordi, che ce famo con l'acqua calda? Che se lavamo i piedi, amore mio. Azione, però! E se ti hanno messo in giro la chiacchiera che sei una ragazza onesta, t'ho via con me. Non fare spiritoso che se sfascia il cucumo in faccia! Regia, perché si dice il cucumo? E come si dice? Il bricco, la caraffa, Spiritoso! Ma ricordati che non è finita se ti incontri il mio padrigno che è schifino! Imbroglione, chiacchierone, mascherzone, pamperone! E lasciami perdere! Ma tutto a gonfie vele, E te pareva? Ma è possibile che ogni volta che c'è state voi mi deve succedere qualche incidente? Marcuccio, porta un mazzo di carte! E a me un marsala? Anzi, non solo, mi porti pure uno di quei cosi di cioccolata, no? Come quei, con la nocchia dentro, come si chiamano qui? I baci. I baci, così quando sarò morto e sotterrato ricorderai i baci che mi hai dato. Vai! Vuoi giocare? Vuoi giocare? No, non voglio giocare perché c'è quello che mi porta a scarugna. Ma tanto voi siete fortunati in amore. Io sono fortunato in tutto, c'ho pure i quadrini, se non volete sapere. Mi dite poche le bugie. Io non dico più manca la verità, figuratevi se dico le bugie. Pallonaro, ultravischioso, sputa sentenze, crovattaro e sordia strozza. Adesso andate a casa, fammi fare il nodo della cravatta. Brutto strozzino, spilorce e piagnone. Ma quando mai mi avete visto piangere? Sempre, questo piagne sempre. Piagne quando vede il fumo che se ne va via dal cammino, e allora piagne. Piagne quando vede l'acqua che se ne va via dentro al lavandino. Piagne, questo la sera si addorme con i palloncini in bocca, perché così la mattina si sveglia, li trova abbottati e non ha sprecato il fiato.
Io ho solo una soddisfazione nella vita mia, che a star pagone non gli ho mai chiesto un sordo in prestito, e sa perché? Perché? Perché so sicuro che non me l'avrebbe dati. Ma che ne potete sapere? Ma che ne posso sapere? Allora, forse dai, prestatemi 100 lire e ve ne restituisco 110 alla fine del mese. Sì, se ci avessi 100 lire proprio a voi vi darei. Ok, ciao, ragazzi. Va bene, addio. Addio, Roncino Angelico. Addio, policlinico e polmonite doppia. E quando che morite, fatevi chiudere 30 una cassa di risparmio. Fare un'ambasciata simpatica. Ah sì? Zitto, c'ha la sora Matilde. Ancora non te bastano, non impiccio. Adesso attacchi pure che la sora Matilde. Zitti. Buongiorno, sor Benedetto. Buongiorno, sor Matilde. Mi hanno dato il caffè fresco. Gradito, un marsalino, me lo bevo alla salute vostra sul mio conto, però, Scusatemi tanto. Vado della un momento, ma torno subito. E spero che quando tornate vi lascerete pasta frullizzare un po'. Che matto! Che tenerume! Aveva pensato pure al caffè fresco! E se voglio mi fa pure il zabaglione, callo! Marcuccio, sentitemi, dovreste levare quei residui di conto, che ciò che pago subito. Ma che dite mai, sor Benedetto? Non mi incomodate. Ha sentito, io non volevo che sentivasti voi. Poi faremo tutto un conto. Sì, farete a sconto. No, ma io per carità, mi dovrebbero segare le mani. Ma guarda. Che dite mai? Segare le mani mi dovrebbero, voglio pagare e basta. Tanto c'è segnata qualche altra sciocchezza. Già, beh, e d'altro canto io consumo, poi un bel giorno mi metterò in regola. La bottega mia è a vostra disposizione. Basta, io ve le aver disturbo. No, te ne andando, vai, sta qui, che c'è mica. Oh, e finalmente ve se può parlare. Non state mai solo, state sempre con l'Angioletti. Ma cosa volete, signora Matilde? Quando uno ha in mente una cosa, non vede che quella non pensa che a quella, non... E quella cosa si chiama Iole? Pofof. Pofof. Iole, con Iole è tutto finito. Non ci penso più. E adesso a chi pensate? A nessuno. Cioè, voglio dire, come si fa? A nessuno, se si fa per dire. Ho una forte e spiccata simpatia per voi. E sapete pure che siete contraccambiato. Ma parliamoci chiaro. Io non voglio fare da comodino a nessuno. E se qualcuno se prendesse l'ardire e ne divertisse con me, sbaglierebbe. Ai. Non per niente porto sempre una rivoltellina nuova de zecca. Pure. Sì, spettinami tutto, sciupemi. Sciupemi, anemizzami. Addio, mascarzone mio. Quanto è bella. Quando ride con la bocca si mozzica le orecchie. Ma ho portato questo espresso che è arrivato a casa nostra. Posta? Già. Ma che solito giochetto quello della... A chi? A me? E cala. Oh, viene la mortara. Questo è Romeo Lagnoni che scrive, fammi vedere solo il finale, che viene a Roma. E voi, già che siete state così gentili da recarmi questo prico, vi pregherei, qualora qualcuno mi venisse a ricercare nella mia antica magione, di far coloro presenti che io ormai me deposito quine. E quanto siete grazioso. Grazie. Io non so né la servitora né la burattina vostra. C'è voluto il coraggio mio di venire pure qui, adesso che siete diventato l'amico della caffettiera, che siete scannato, voi e quella lampanata. Non rispondete? Ma che era, una domanda? Ma guarda che faccio da punito traditore! Traditore io? Sì. Cambiar non è tradire, è un'arte, arte varia. E poi siete stata voi che non mi avete voluto dare nessuna soddisfazione. Ah, sì. Così ti accomodi le cose, ma tu non mi conosci. Tu non sai di che pasta sono fatta io. Oramai quello che succede, succede, persa per persa. Ma tu non devi avere più la faccia da comparì. La vedi questa? Non la lascio mai. Ma che te vuoi avvelenare? Sì, mi avveleno, ma prima te voglio sfigurare. Questo è vetriolo.
Ai, oddio, mi ha sfregiato tutto! Ma che sono mi ha sfregiato! Ma c'è caro per tutta la vita! Per tutta la vita! Ma che state attento per Capetriolo! Ma ha sfregiato! Io so tutto, un per tutta la vita! Per tutta la vita mi ha sfregiato! Per tutta la vita mi ha sfregiato! Non sarò più bello come prima, oddio, oddio! Oddio, oddio! Dimmi un po' tu! La vedi questa? Sì. Io no. Stavolta te la sei scampata, ma ricordate che non è finita, eh? Questo, tienilo qua, mi raccomando. Iole, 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 finalmente ti rivedo quanto te voglio bene, Iole. Ma sta zitto là, impostore, che tanto non mi incanti più. Fai la carità a un povero te, cieco, d'amore per te, Iole. Non finiscila sta commedia, perché mi fai rabbia, mi fai. Me perdoni, Iole, no. Perdonami. No. Me perdoni. No. E perdonami. No. Me perdoni. Ho detto no. E allora vattene. Amore sì, amore mio. Vedi. Fammeli sentire i rimproveri tuoi deliziosi. Ma che bisogno c'è che io ti rimproveri, amore mio infinito? Adesso basta, che te credevi pigliarmi pure in giro? Ma guarda che io vengo, io sono schiaffo, la faccio girare dall'altra parte, capito? Ho benedetto. Oh. Ma non ti ho mai voluto bene come adesso. Ma benedetto. Ma tu te rendi conto? Benedetto. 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 Benedetto il tuo santo nome, Iole, dammi un bacio. Due, tesoro mio. Qui. Ma queste sono cose da matti. Vedete, noi adesso, in pochi secondi, abbiamo sintetizzato qualcosa che due persone che si vogliono bene lo fanno in 6 mesi. Hai capito? Sei contenta che ti ho menato? Beh, insomma. Per gente come a noi, il cazzotto è il termometro dell'amore. Vedrai, amore mio, quando te sposo, li cazzotti che te do. Amore. Adesso me ne vado contenta. Sì. Dopo passa a casa. Sì. Che ti aspetto. Sì. Vai. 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 Quanto dico tu però la sto piagnone e poi vengo. Aragno, ma tu sei proprio l'inviato speciale della disgrazia, sai? È necessario che io riveda Elena ad ogni costo. È doloroso, ma non la vedrai mai più. È partita. Ah, quanto faccio per lei! La mia determinazione ha presa! Me ne vado sottoterra! Sopra quel vaso fondai l'edificio della mia speme! Ma noi che ce ne preme! Sopra quel campo seminai il grano dell'amor mio, per poi vedere una spiga che riluca. Quando il sole si soggioca, lascia pur che il mondo dica, viva ognor la bionda spica. Ma questa è la battaglia del grano. Si sa. E se c'hai ancora un grano da cervello, bevi adesso cognac e cocco bene. Bevi, ragno, bevi. Ma che cognac è questo? Me l'ha mandato la provvidenza! Ma che fai, ragno, che ti imbriachi di vetriolo? Va col, vai a chiamare una vettura, corri, non una vettura, la carota! Non rispettate la volontà di un moribondo! Non c'è nulla, vieni qua, rispettiamo la volontà, vieni qua! Immortale l'amore! Che stoicismo, altro che muzio scivola! Ma io non sento niente! Perché non spiro? Perché mi hai negato il piacere di soffrire? Non disperare, arriverà! Perché non brucia? Perché non bolle la pelle? Perché è acqua! È acqua! Brutta, pulita, buggerona, che fregatura che mi ha dato! Io mi credevo di essere servo dal vetriolo e invece so come Mosè! Mi sono salvato dalle acque! Thank you.
ma schizza per te! È finito il riposo festivo, eh! Signor zio, ho fernito! Ho fernito! È arrivato Silvio Pellico! Sto burino che si è venuto a ripulire Roma! Che burino? Io sono più romano di te! Si sente dal parlandorio! Io songo, tu senghi e gli senghi. Noi senghimo. Chi è Songo? Pare un cognome, Songo. Io songo, ma dimmi. È arrivato Rothschild. Mi faresti il favore di dare un piccolo puntolino a questo stivalino che si è un po' struccidina? Mi faresti il favore di andare a morire ammazzatino? Leo sta monnezza, se non so così non ci vengono né sto cortile. È una cosa. Ma tanto dopo lo ammazzo, vediamo come posso fare. Sì, forse con questa qua. Questa può essere una buona soluzione. Ma questo di che partito sarà? Non si capisce più niente, c'è una confusione. Ezzi Nicola! Che c'è? Un po' d'aceto! Che c'è il tiraggio? Come gli fischi alla ciminiera! Giovanotto, lei se ne va girando con questa industria! C'ha il pecorinificio appresso, c'è. Sta scarpa lì è dalla Germania. Oh, e perché? Ci sono i gas lacrimogeni. Sì. Vai bene con l'entrata e con l'uscita. Mi va a faccia del barbiere. Si lavora poco e si guadagna bene. E lo puoi dire forte. Io mi sono specializzato nell'arte del pelo. Che sono specializzato nell'arte del pelo. Senta. Senta. Senta, oh, mi sono specializzato nell'arte del pelo. Io ho avuto la disgrazia di essere cliente suo. Quando mi facevo la barba da lui, bisognava chiamare il cane che si ricoglieva i pezzi di carne per terra, certe bracciole, faceva concorrenza ai norcini, faceva concorrenza. Vai e fammi la barba. E che ne un'altra? Momento. Ma ricordate però che io sono sempre Giachimone Schizzamateria, barbiere autorizzato, flebotomo, callista e pago le tasse! Ah sì? E quanto paghi al mese per essere ricco tutto l'anno? A chi me la sua parte stamattina? Hai capito? Mi metti paura di che? Sua parte che fornisce male! A chi fornisce? Ti è? Guardi signore, guardi! Tu devi ringraziare Dio, io c'ho un signore dentro bottega, se no li carci qua si sprecano, hai capito? Chiarirei. Ah no, perché lui mi deve imparare a conoscere, scusi, sa. Mi deve imparare a conoscere che non ha capito. Lo vedi? Comincia l'inquisizione. Vai in bicicletta! Quella arriva primo! Il cliente va trattato meglio, no? Ma che scherziamo? Puoi mettere? Quando uno... Ma cosa? Signore, il fuoco! Ma che fa? Ma è pazzo, signore! Presto. Signore, che c'ha? Signore, c'è un morto. Ma come c'è un morto dentro bottega e non sospendi il lavoro? Signore, che c'ha? Che c'ha? Signore, che c'ha? E poi non c'è niente. Signore, sveglia. Guarda un po', si divaga, si trastulla. Niente. Signore, oddio, se fosse morto. È proprio decesso, sì. Signore. Che è estinto, ma giuro che quando è venuto era già morto, non l'ho ammazzato io. Mi raccomando che la punta sia ben fermata. Ah, non è morto, che peccato, la giusto io la punta, te la giusto io. Ah, ma la goccia mi sei scannato! Ma non è niente, è un tagliette! È un tagliette, io volevo tagliare il gargarozzo. Ah, che non pianto la messa in mangiare, ti faccio mangiare il sapone! E allora, prego l'inificio un faccio! Ma metti paura! Che paura è? C'è voleva lui per me!
mette ora a regime, a regime. Dove sta il cliente mio? E me deve pagare. Me deve pagare, se no io lo strangolo, lo sta. Allora è lui! E poi sono nervoso perché mi è toccato metà apposta pura roba d'Archimede. Che fanno a casa di mio nipote Iona e del Sor Benedetto? Stanno sempre a litigarsi. Ogni giorno è la stessa storia. Buonanotte, se la passano appena un'altra volta, eh. Sì, lo sapevo che qui sotto c'era un'osteria, con tutto il profumo che viene su, con tutte ste comanne, non ci veniva più da qui. Poi con sti chiari di luna, è proprio un supplizio di tantalo. È permesso? Questa poi c'ha più coraggio dei Garibaldi. È permesso? Avanti! No, qui c'è la crisi della grazia, siamo tutti sgraziati. Iolen c'è. E lo vedo, ecco. Ma credevo che era già arrivata, perché la sora nonna mi ha detto che l'ha incontrata alle tre per via Alessandrina. Ma che odorino che c'è dentro casa vostra, che ha fatto de buono da mangiare, Iole? L'erba medica. Mi volete favorire, un piatto non si rifiuta nessuno. Ma che belle maniere che ci avete, ma chi ve l'ha imparata l'educazione? Da meni, sotodidatta. D'operare l'educazione con voi sarebbe come ammettere una gardenia dentro un vaso da notte. L'educazione con voi non serve, perché lo sapete benissimo che oggi non abbiamo potuto far da magnà. E sapete pure che l'odorino che si sente non viene da qui dentro, ma viene dall'osteria che sta qui sotto. Però voi mi fate queste domande ugualmente, da finta tonta, come per farmi capire come se io non fossi buono a mantenere vostra nipote. Invece vi sbagliate, perché io e Iole se volevo bene, male che va, se mangiamo il coso, se mangiamo. Sempre male che vada, eh? Se mangiamo, come? Male che va, se mangiamo il coso. Mangiamo l'odorino che viene da qua sotto col contorno del senza niente, va bene? Avete finito? Sì. Avete dato tutto sto contentino, io invece vi giuro che ho parlato senza malizia. Potreste essere un po' più gentile con me? Sì. Ah, voi qui. Ciao, ciao. Ciao, Bene. Ciao. Ma che fai, te ne vai? Sì, me ne vado. Vado a impostare una lettera e poi devo vedere pure se sono arrivati certi quattrini. Comunque noi ci vediamo ormai così di rato, io e te. E poi non aver paura, ti lascio con il Piave. Ma che c'entra il Piave? Non la conoscete la canzona? Il Piave mormorò. Mo te figuri quando che sto uscito, sì, che mormorazione che c'è qua dentro. Mi sanno da rompere le gambe se rimetto più i piedi qua dentro. E allora veniteci più spesso, hai visto mai? Niente, no, vieni. E se non si dovessimo vedere più, speriamo che la disgrazia non sia successa a me. E sta donna è il malaugurio mio, eh. Ehi. Hai visto che hai fatto? Hai visto?
Io ho quel cappello solo. Tu adesso lo hai raccolto e non gli hai dato neanche una sestatina. L'affetto? L'affetto? Si vende da queste piccole cose? Scusami, non ci ho pensato. Un'altra volta? Pensaci. Che belle soddisfazione che me levo. E ma che c'hai? È successa qualche disgrazia? Ma io so proprio la calamita delle disgrazie. È che aspettavo certe notizie per certi quadrini, ma se fino a quest'ora non si è fatto vivo nessuno, si vede che tutto è andato a monte. Pazienza, ma credevo peggio. Trovo via per questo. Ma dovessimo pure magnà? Che famo? Magniamo a rate mensili? Tu hai fame? Io per niente, ho mangiato tanti dolci. In dove? A casa di Bianca. Casa di Bianca? E che Bianca c'ha una pasticceria? Non te l'avevo detto che andavo da lei? Mo perché fai tutte sti ironie? Perché sento volare per l'aria certe bucie. Ma sicché tutto quello che dico sono bucie. Mi sono bastati questi pochi mesi per conoscerte molto bene. Hai capito? Ho capito, ma lasciami, mi fai male! No, non te faccio male, te tengo leggero, leggero, come la farfalla, dimmi dove sei nata. A casa di Bianca! Alle 3:00 per mezza giornata, sempre lì! Sempre! Non è vero! Tutte bucine! T'hanno visto passare tre per via Alessandrina! Che bisogno c'è? Andare da via Alessandrina e passare da lì? Che bisogno c'è? Volevo vedere Faro d'Augusto! Ma te poteva venire in mente una bugia più scema? Il Faro d'Augusto, non ti interessi d'architettura? Le scavi d'archeologia di Mendoza è stata! Lasciami, mi fai male! No, parla! Parla! Parla subito però, senza aspettare l'invenzione! Io non ti faccio parlare, non ti faccio pensare! Parla! Parla che non mi incanti! Io che male che mi hai fatto, domani ci avrò tutti i lividi! Allora non puoi parlare! Piagni, ti dispera, ti spiagnucola, se guarda i lividi che non gli ha fatto, intanto col cervello pesca! Perché ancora non gli è venuta in mente la bugia madre! Parla! Ma sapete dove sei stata? Dove sei stata? Sono uscita da casa, ho incontrato un'amica mia che mi ha voluto per forza portare a casa sua, fammi vedere certi cagnoletti appena nati. Oddio, i cagnoletti? A questi davvero non ci pensavo. Era meglio il Foro d'Augusto. Io sono venuto in mente i cagnoletti e mi ha detto i cagnoletti, se gli venivano in mente le formiche, mi diceva le formiche. Tu mi fai venire lucertole a due gote dentro al sangue. Me vado a buttare dalla finestra, io adesso me vado a buttare dalla finestra, me vado a buttare dalla finestra, me voglio buttare dalla finestra domani. Devono leggere sul giornale, uomo si è ammazzato, si è buttato dalla finestra per bugie ascoltate, me vado a buttare dalla finestra, mi paro Carmelo bene, me vado a che mi butto, speriamo da cascà dentro a una pila di fagioli con i codi. Me vado a buttare. Oh! Unicatore capogliato! Beh, amico, te che è, sono circondato, so. Ma sai com'è? Ci sono nata, perché mi hanno detto che avete i cagnoletti appena nati, porta fortuna. Come bugia di chiusura non c'è male. Messo? Avanti, entra, esci, fa come ti pare. Permesso, scusate. Scusate tanto, ma siccome era un sacco di tempo e non vi vedevo più, allora mi sono detto perché non andiamo a trovare. Poi c'è da consegnarvi una lettera. Oh, fossero i soldi che mi deve mandare l'avvocatino. La lettera è della mia padrona, dice che roba segnata, non è roba regalata. Beh, dite pure alla sora Matilde che quei soldi non li può perdere. Come? Che finché li tengo io non li può perdere lei. Gli darò. Quando? Quando che tu venghi da me che mi richiedi che io te l'ho dati che tu l'hai presi, che vai da lei che lei ti richiede che tu gliela dati che lei l'ha presi. Ah,
capito. Ma allora io questa la lascio qui, è così un po' scordate. Poi c'avevo un sacco di cose da raccontarsi, io mentre seduto qui, se le raccontavo tutte che... Prego, continua. Scusatemi tanto se ho dovuto fare questa parte antipatica, eh? E auguri, arrivederci e auguri, arrivederci. Arrivederci. Salutate, se ne carica, sì. Benedetto, quanto ti voglio bene. È inutile senza li quadrini, l'amore devi è tutto sbrozzoloso. Senti, quelli continuano a mangiare, adesso lo sai che facciamo? Se spogliamo e se ne andiamo subito a dormire. Così domani mattina, se svegliamo presto... Perché fa? Almeno l'osteria sarà chiusa, non verrà più su quel supplizio di Tantalo. Faccio tutto quello che vuoi. Allora spogli. Sì. Sì. Iole, però è la prima volta, vero Iole? Dai che? E andiamo a letto senza cena. Ma che sciocchezze, che mi importa? Io sono tanto contenta. Beatati. Da parte a caccia tua. E guarda, mica vanno avanti così stessa, oh! Dille un po' più piano ste comande, no? E come perché? Chiede pure perché. Siccome avevo mangiato adesso, ogni volta che sentivo di stare danza c'è piano una cosa che lo bocca dello stomaco, c'è via da rivomitare, no? Benedetto, ascolta. Che la commedia potrebbe terminare qui, fra il patetico e il drammatico, il dolciastro, l'oreografico. Insomma, tutti quei mezzi ai quali ancora il pubblico abbocca facilmente fatterelli che succedono più sulla scena. E non nella vita. Però temendo di non mandare via tutto il pubblico soddisfatto, cosa che mi lusingherei di fare, io avrei alcuni finaletti brevi, a piacere, per tutti i gusti, a serie. E con il vostro benevolo consenso svolgo il secondo finale. A rispogliere? Sì. Allora, dai per finale. Ah, Benedetto, ho incontrato Cencio l'avvocatino, ho portato le 500 lire che gli avevi... Ma è finale! Ma Benedetto! Ho incontrato Cencio l'avvocatino! Dai! Ho portato le 500 lire che gli avevi prestato! Le 500! Nei finali, le parole finiscono mai! Le 500! Sei contenta? Sì, ma te volevo bene, pure senza gli quattrini! E sta bugia ultima te la potevi risparmiare! E questo è un finale da caffè concerto! L'amore gioca e sembra sulla, l'amor senza quadri non vale nulla, non vale nulla. Terzo finale. Signor Benedetto, tempo fa mi avete detto prestami 100 lire. Ecco le 100 lire e senza interesse.
Pagherete la ciretta e stiamo un pacco, eh? Vabbè, ma che è successo? Questo è un miracolo! Siete stati a Lourdes! E gli avrete toccato il cuore! Beh, se questa unione si realizzerà, chissà quanti belli figli primaverili che ve nasceranno! Zan zan! Quarto finale! Sono venuto a dirti addio! Eh? Sono venuto a dirti addio! Dove vai? Vado a defungermi! Vado a tumularmi! Bel titolo per una commedia! L'uomo che tumulò se stesso! Stavolta ve la porto buona la notizia! È arrivata l'assicurata! Indirizzata a voi! Valore dichiarato! 1500 lire! 1500 lire! Zan zan! Quinto finale. Tu? Io? Qui? Qui? Perché? Per te. Per me? Per te. Per lui. Per noi. Per noi. Per voi. Grazie. Perché sei in gramaglie? Perché è in gramaglie? Chi? Lei. Che c'è? Perché è in gramaglie? Ma è sempre stata grama. Quell'infelice è morto con i calcoli al fegato. Eh già, era contabile. Eh già. Vedi? Una disgrazia per lei, una fortuna per te. I calcoli del marito hanno fatto bene ai calcoli tua. Vedi? La vedi che piange la salma? E aspetta il salmone? Su, coraggio, su che la piazza è vacante. Abbracciala, sposo supplente. Evviva gli sposi! Dovrebbe essere il finale di un'altra commedia e noi qui di sposalizi ne abbiamo due. La primavera e l'inverno. Eccolo qui. Ma quando parti da Roma? Quando sono finiti i quadrini. Ma quando la finite sta commedia? Adesso. Corretto piano piano perché il pubblico decida, tutto qui è petroliniano, fatto sol perché si rida, sia qual volsi brutto seria, la commedia è ben da poco, io non cerco la materia, la ragion la curo poco. Non c'è niente di profondo, tutta vecchia come il mondo, c'è qualche attimo vivace, qualche cosa di mordace. E le dita voi sapina, tutte buone che si rida, ma non rido delle donne, le considero colonne. Sare vecchio come ronne, se mi hai sempre le donne. Dico bene, bene, dice bene.
pastore, son del cinema il padrone. Gastone, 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 con il guanto a pennolone, vado sempre a pecorone. Gastone, Gastone, sono sempre ricercato perché c'ho gli occhioni belli, le basette alla Bonnà e le cesti alla Borelli. Misterioso come Ghione, Gastone, Gastone, vince solo io la fa felice. Gemma ama solo la mia flemma. Rina, lei per me la cocaina, se la prende a collezione pensando a Gastone. Rina, lei per me la cocaina, se la prende a collezione pensando a Gastone.